Ben trovati bambini, eccoci a voi con un'altra storia in italiano e in francese. Si intitola I colori dei sentimenti. Per gli americani il blu è il colore che esprime la tristezza più profonda. A noi italiani invece fa sognare, come dice una famosa canzone, nel blu dipinto di blu. Per i musulmani il verde è il colore sacro e infatti le loro bandiere hanno questo colore. Per altri invece è il colore della miseria. Il rosso per tanta gente è il colore della speranza, della libertà, ad altri mette paura. Per gli americani il blu è la colore che esprime la tristezza più profonda. Per noi italiani c'è la colore del sogno. Un'altra delle famose chansons di blu, peinti di blu rèvano. Per gli musulmani il verde è il colore. In effetti le drapeau hanno queste colore. Per altri il verde è la misera. Per altri il verde è la misera. Per altri il verde è la colore di l'espoir e la libertà. Per altri la colore. Le donne di molti paesi vestono di bianco il giorno che si sposano, considerandolo un colore di buon augurio. Per certi popoli asiatici invece il bianco è il colore del lutto. Interpretati in modi tanto diversi, un giorno i colori si risentirono. Basta! È ora che la gente si metta d'accordo e assegna a ciascuno di noi un unico significato. Beaucoup di femmes nel mondo s'abbiamo in blanco il giorno dei mariaggi. C'è la colore del buon presagio. Per certi popoli asiatici, per conto, c'è la colore di bianco. L'interprétazione di mani è così differente di queste colore. Un giorno le colore si sono ribelli. C'è l'ora che le persone si mettano d'accordo e donano a chacune di noi un'unica significazione. Chiesta udienza furono ricevuti da una commissione di sapienti. O provvederemo immediatamente, disse uno dei sapienti. Definiremo seduto a stante il sentimento espresso da ciascuno di voi. Il verde, mi pare chiaro, indicherà soltanto la speranza. Esimio collega, intervenne un altro. Non dica choquette, è l'arabia che è verde. Demandé audience, le colore fu reçu par una commissione di sages. Commençons immediatamente, dice un sage. Nous definirò la sensazione exprimita di ogni colore. Le verde, mi sembra chiaro, indiquera solo l'espoir. Chers collègues, interrompe un altro. Ne dis pas de bêtise, c'est la rage qui est verte. Come osa affermare che io dico sciocchezze. Lei mi fa infurriare. Già vedo rosso. Ma cosa c'entra la furia col rosso? Intervenne un altro. A sentire simili scempiaggini. Si arrossisce, sì, ma per la vergogna. Che vergogna è vergogna? Urlò ancora un altro. Il rosso è il colore del sol dell'avvenire. Come tu osi affermi che io dico di connerie. E' la couleur dell'avvenire. Signori, signori, vi prego, disse uno. Ascoltare una discussione simile mette la tristezza più nera. Non offendete il nero, insorso un vegliardo incitrullito. Ai miei tempi, il nero. Neanche lo fecero finire. Taccia lei! Non rievochi il più grigio periodo della nostra storia. La discussione si animava sempre di più. Lasciamo stare la politica. Il grigio è il colore della distinzione. Guardate, disse uno. Guardate il mio vestito. Non vi fa diventare gialli dall'invidia? Ah, perché l'invidia, secondo lei, sarebbe gialla. Ma non dica eresie. Messieurs, je vous en prie. Ecoutez une discussion similaire mette la tristezza più noire. N'offense pas le noir, s'éleva un viello. A mon temps, le noir, il n'a même pas fini de parler. Tais-toi, ne rivoque pas la période la plus brise de notre histoire. La discussion s'animait de plus en plus. Laissons la politica, cria un autre. Le grigio, c'est la couleur de la distinzione. Regardez, en effet, mon ami, ça ne vous jaune pas d'envie? L'envie? Selon vous, ça sera du jaune. N'est-ce pas d'envie? N'est-ce pas d'envie? du malheur comme du violet. C'est sage, c'est disputé en venir au mieux. C'est clair, dit les couleurs. Ils ne se mettront jamais d'accord. Les couleurs... Sanko. Così, i sentimenti, ogni persona continuò a vestirli del colore che voleva. E in fondo fu meglio, perché di libertà conviene averne il più possibile, anche in fatto di colori. Comunque può essere un bel gioco divertirsi ad abbinare uno o più colori ad ogni sentimento. Per esempio, secondo voi, la solitudine, l'amore, la noia, la simpatia, di quale colore sono? Comme ça, les sentiments de chaque persona continuent des abîs de la couleur qu'elle veut. En effet, c'est mieux. La liberté convient d'avoir plus de possibilités aussi qu'en termes de couleur. Toutefois, ça peut être un budget de divertissement de combiner une ou plusieurs couleurs à chaque sentiment. Par exemple, selon vous, la solitude, l'amour, la nuit, la simpatie, de quelle couleur sont-ils? Ora, aspettiamo i vostri disegni. Colorate i sentimenti con i colori che volete e poi mandateceli. In coda al video trovate i nostri contatti. A presto! Sous-titrage Société Radio-Canada